Raga, basta Basta, fai rumori, raga Raga, basta La prof sta spiegando Io non sono stata, prof Io non sono stata, eh Wow, Alice L'assorbente, guarda che si vede Anche se fai finta di nasconderlo E mi scusi, prof Ma le sembra normale? No Comunque io non ho il ciclo oggi Tu si Eh, prof, ma sto scherzando Ragazzi, ma voi fa schifo il ciclo Anche a me, comunque Ah, va bene Prof Prof Prof, ma perché? Ma io non sono un maschio, prof Per togliermi il cappello Eh No, dai, prof Lo apprengo Ma perché devo togliermelo? No, prof No, io vado alla preside Non mi interessa niente Questo è il mio diritto Sono una ragazza E in questa scuola Non ci sono i diritti per le ragazze Prof No No